Non dovete mettere la mano, dovete mettere la mascherina, quello vi serve, anzi meglio ancora se mettete la mascherina l'FFP2 Ma scusate, ma che volete dire, scusate? Che scusate, chi vuole vicino a Pugliano signora, abbiate pazienza, volete ridere la voca, ridere la fondale Veramente siete la prima persona che mi dici una cosa di genere? Evidentemente, ma non c'è stato il tuo coraggio di potircela, ma non c'è la mascherina Vabbè, vabbè, ti vediamo domani Eh, Adri, ti amati, bello come il tuo potrezzo, vabbè Vabbè, allora io vado Vabbè, vabbè